penso e fumo, bevo caffè, a volte scrivo, leggo, studio, guardo te, luna vigliacca che conosci ogni mio segreto, ogni desiderio. Ecco, arriva. Una malinconia ben conosciuta mi assale, la sento, ma è come una sorella. Una presenza impalpabile che ti prende e sale fino al cuore. Destino dei creativi, star male. E in questi momenti Pavesi si avvicina. Il duro mestiere di vivere, sedersi sulla spiaggia, guardare gli altri, voci, parole, sentimenti di carne. Mi viene voglia di sdraiarmi sul divano, chiudere gli occhi. E poi? Poi più nulla. Abbandonare ogni cosa, farmi dormire. Ho in mente un pensiero, un passo di Kundera. Con quel dolce pensiero cominciò ad assopirsi e sulla soglia del sonno, nello spazio incantato delle visioni confuse, all'improvviso fu certo di avere appena scoperto la soluzione di tutti gli enigmi, la chiave del mistero, la nuova utopia, il paradiso. Un mondo dove si è eccitati dalla vista di una rondine e dove lui avrebbe potuto amare Teresa senza essere disturbato dall'aggressività del sesso. Amare. Che ovvietà! Che banale sentimento, appeso a un ricciolo di capelli biondi, oppure io la vedo così, eterea, presenza, gioco di sguardi. Ecco, sì, mi piacerebbe una sera incontrarla per caso, senza nemmeno sapere il nome, mi bastano gli occhi, grandi come la luna. Già me la immagino, bellissima, una scia di profumo la precede, la insegue, quell'aria un po' snob, da regina insoddisfatta. Sì, me la vedo, io le sorrido, lei gira appena il capo, accenna un sorriso. Dio! Com'è bella! Potrei morirci in quel sorriso.